Gli adulti di domani a confronto con i giovani politici di oggi. È il teatro dell'Ops a ospitare l'incontro Democrazia e Impegno Civico davanti agli studenti delle classi del triennio del Liceo Galilei di Silvazzano Dentro, un ciclo di incontri che la scuola propone per il quarto anno. Giovani lontani dalla politica che vivono la difficoltà di una mancata rappresentanza a cui si rivolgono gli amministratori regionali e comunali, tra i quali il giovane presidente del Veneto Alberto Stefani. C'è bisogno dell'impegno dei giovani, oggi trovare giovani in politica è qualcosa di difficilissimo, ma solo un giovane è anagraficamente tenuto a guardare alla società dei prossimi decenni. Noi abbiamo bisogno di scelte che guardino alla società dei prossimi decenni, magari meno popolari, magari meno accolte con il favore delle telecamere, però sicuramente con il coraggio di fare scelte che guardano avanti. Politica come impegno, la proposta di Lisa Venturini. Un impegno che non si deve limitare però a comparsate piuttosto che a manifestazioni di protesta, ma deve essere un impegno civico, concreto, che si fa all'interno delle istituzioni, dove si studia, dove si sta a contatto con il cittadino, con il territorio, si capiscono i problemi, si trovano delle soluzioni e con tutta la fatica legata alle procedure amministrative e burocratiche si deve arrivare al risultato che attende il cittadino. Questo va insegnato a mio avviso ai giovani. Una democrazia degna di questo nome non può non avere cura delle fragilità. Il saluto ai giovani ospiti del direttore generale dell'Ops, Don Roberto Ravazzolo, una struttura che offre una casa a 600 persone con disabilità, che prima dell'incontro il governatore del Veneto ha conosciuto. Sono qui anche per ringraziare tutti loro del lavoro straordinario che tutti i giorni svolgono. Prima ho incontrato medici, infermieri, educatori, psicologi, personale sanitario. Senza di loro realtà come questa non esisterebbero, ma soprattutto non esisterebbero dei servizi essenziali per i cittadini del Veneto ed era giusto oggi non solo fare colazione con loro e ovviamente con tutti gli utenti di questo centro, ma soprattutto ringraziarli del grande lavoro che svolgono.